Dopo il voto in Abruzzo esulta il centro-sinistra che ottiene tre sindaci al ballottaggio con il centro-destra che invece si prende Lanciano. Ma il centro-destra non si lecca le ferite, stando almeno alle dichiarazioni dei leader di partito. Molti vedono lo stesso il bicchiere mezzo pieno e attribuiscono alcuni risultati all'astenzionismo che è stato elevato, così come a livello nazionale. Nel centro-sinistra qualcuno ha voluto parlare anche di un risultato che evidenzia una bocciatura al governo della regione. Marsilio Ieri è andato a festeggiare la vittoria del nuovo sindaco Paolini a Lanciano e ha evidenziato che il PD passa da quattro città governate a tre, con il centro-destra che conquista una città. Per lui insomma il cappotto non c'è stato e il centro-destra ha tenuto e combattuto ed è competitivo. Io gli ho consigliato più sobrietà perché i dati oggettivi sono quelli di queste cinque città, quattro erano governate dalla sinistra, dal PD in particolare, e una possiamo definirla civica, Sulmona era governata dal gruppo che fa capo a Gerosolimo. Alla fine di questo turno amministrativo il PD scende da quattro a tre, il centro-destra ne conquista una e i civici che perdono a Sulmona vincono invece una partita a Roseto dove il sindaco uscente del PD non arriva nemmeno al ballottaggio. Quindi da parte del centro-destra niente trionfalismi, anche se è giusto sottolineare la soddisfazione per aver riconquistato una città importante come Lanciano, ma credo che anche dall'altra parte ci siano poche fanfare da squillare. Il centro-destra si è dimostrato competitivo e solido in tutte le città, erano città in cui si partiva molto indietro, molto difficili. Devo ricordare che prima di questo turno elettorale i pronostici davano un sonoro 5 a 0 come pronostico e città nelle quali il centro-destra avrebbe persino faticato a trovare un candidato o a portarlo al ballottaggio, vedi Roseto, dove invece William Di Marco arriva al 46%, insomma intorno al 45%, ha quindi tenuto testa in maniera egregia e soprattutto, ripeto, a Roseto è stata spazzata via l'amministrazione di centro-sinistra che si è dilaniata nella eterna lotta tra correnti e partiti di sinistra contrapposti tra loro.